Salve a tutti, vediamo ora una regola utile per sommare più vettori, sempre comunque in modo grafico. Qual è il problema? Se noi dobbiamo sommare tre vettori A, B e C, usando la regola del parallelogramma, comincia a diventare un po' complicato perché noi dobbiamo prima fare la somma tra A e B e disegnare qui il parallelogramma. E questa è la somma vettoriale di A e B, e poi questo ancora andare a fare la somma vettoriale con C. C'è un modo più facile, però allora, i vettori si possono spostare parallelamente e noi dobbiamo spostarli in modo che la fine di uno, adesso ricopio qua il vettore A, la fine di uno coincida con l'inizio dell'altro. Qua metto il vettore B e poi alla fine del vettore B metto il vettore C. Quindi li ho messi così adesso. E la somma è semplicemente data dal vettore che parte da qui, dall'inizio del primo e finisce alla fine dell'ultimo. Posso fare semplicemente così. Poi specialmente anche se sono più di tre, se sono tanti vettori, questo è un modo molto pratico per fare la somma di parecchi vettori. E per favore mettete un mi piace e iscrivetevi, grazie.